Non ti muovo, non ti muovo Giuseppe, sei tutti, non noi No, sei tu solo No, la sto solo Vai Giuseppe, bravo, bravo Questa tecnica, Giuseppe, altra tecnica Bravo Giuseppe, bravo, bravo Bella tecnica, ti giro, posso dire? Vai Antonio, vai Gira, gira Bravo Giuseppe, bravo, che sì Bravissimo Giuseppe Vai, basta Giuseppe, stiamo Vai Giuseppe Ma non è sì, sta qua Giuseppe, quella di prima, Giuseppe Giuseppe, giustami, giustami Giuseppe, giustami, giustami Giustami, giustami Oh, non ho contagi Giuseppe Vai Giuseppe Vai Giuseppe Giuseppe, giustami Giustami coaches e giustami Giuseppe Giuseppe waż Maior elettio, il portavolo. L'amore, l'amore, l'amore! L'amore, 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 l'amore!